O Dio, Padre Eterno! Ti chiediamo di benedire e di santificare questo vino per le anime di tutti coloro che ne bevono, affinché possano farlo in ricordo del mio sangue che fu versato per loro, affinché possano testimoniare a Te, O Dio, Padre Eterno, che essi si ricordano sempre di me per poter avere con sé il mio spirito. Amen. Amen. Prendete il vino del calice e bevetelo. Grazie. Datelo alla moltitudine, affinché possano perlo. Benedetti siete voi per quello che avete fatto, poiché questo è adempiere i miei comandamenti e attesta al Padre che siete disposti a fare ciò che vi ho comandato. E questo voi lo farete sempre a coloro che si pentono e sono battezzati nel mio nome e lo farete in ricordo del mio sangue che ho versato per voi affinché possiate testimoniare al Padre che vi rammentate sempre di me e se vi rammentate sempre di me avrete il mio spirito che sarà con voi. Grazie a tutti.